Anche all'inizio dell'anno Oggi devi essere una mia sostituzione Fai la mossa Fai anche così Fai anche così Poi dai la borsa Hai imparato alla perfezione Alla perfezione Ma ragazze, ma possiamo fare questa cosa della mossa? La faccio così finisce il gioco Sennò qua stiamo qua 80 ore Ma voglio fare nuova Anche la mossa delle brancze Ti mi ho fatto ancora borsa Mi ho preso il contropiede Ma ragazze, io voglio sapere una cosa Ma voi la mossa la sapete fare?